Vincere 1-0 non è peccato, eh. Partiamo da qui. Non lo è affatto, anzi, dobbiamo abituarci a farlo. Ci sembra quasi una cosa utopica. Abbiamo vinto 1-0, l'abbiamo portata anche con la sofferenza finale. Wow, che è sta cosa qua? Si può fare davvero? Abituiamoci a questo. Quasi, no, quando poi Kivo passa al 5-4-1, quasi la squadra non risponde ai comandi. Invece ci dobbiamo un po' abituare a sporcare la partita all'avversario e a non essere anche un po' disattenti, perché in una partita del genere, per me è una grande prestazione anche stasera, perché a Bergamo con l'Atalanta di Palladino, per me non è una passeggiata di salute per nessuno, non mi aspettavo che andiamo lì a fare 4 passaggi, via, ci portiamo a casa i risultati. No, no, sapete che considerazione ho dell'Atalanta e soprattutto dell'Atalanta di Palladino. E quindi vedere il primo tempo dell'Inter, il gioco, la padronanza di calcio mi fa felice, ma allo stesso tempo mi indispettisce, perché alla fine della fiera, nonostante, ribadisco, la prestazione, tu oggi la porti a casa per un errore clamoroso di Jim City e perché Samardzic praticamente sbaglia qualcosa che forse è anche più semplice di un rigore. Non puoi affidarti al caso in una partita dove la giochi così bene, per me. Non puoi affidarti al caso in una partita giocata così. Onestamente. Quindi facciamoci un po' furbi, se possibile. Ma, detto ciò, ovviamente per me il bicchiere è assolutamente pieno, perché poi c'era da dare una risposta a Milan, al Napoli, e secondo me inizia un po' a pesare anche la classifica. È vero che ancora ce ne sono tante di partite, assolutamente, non siamo neanche al Giro di Boa, o no? No, non lo siamo. Però è chiaro che deve rimanere lì, e se guardi le altre dall'alto è ancora meglio. Ne parliamo, signori miei, e come se lo facciamo? Prima, come al solito, vi invito a spolliciare per soddisfare l'amico algoritmo. Trovate gli altri profili in descrizione se volete seguirli. Vi ringrazio per il vostro supporto, sempre gentile, sempre ehm, magnifici, senza ombra di dubbio. Molto bene il primo tempo, molto, forse talmente bene che uno dice ma l'Atalanta oggi poca roba. No, è stato un Inter secondo me molto brava appunto nel prendere, come si dice, l'abbrivio, no? E nel padroneggiare in mezzo al campo. Però ribadisco ancora una volta, bisogna essere un po' più eh, cioè lo facevamo oggi il discorso del Milan e di massimizzare. Lo facevamo oggi. Io non ho mai visto il Milan no, in qualche circostanza sì, ma per 50-60 minuti stare lì nella metà campo avversario, creare e poi stare lì e 0 gol. No, non mi è mai capitato. Perciò dico, siamo più concreti. Dobbiamo avere proprio la rabbia. Quella rabbia che un po' ho visto a Thuram quando ha esultato sul gol annullato. Finalmente un po' di rabbia anche quando si esulta. Anche se detto questo, poi Thuram, ancora una volta, io mi aspetto qualcosa in più. Io continuo a vedere un Inter che comunque. Dexter, devi aspettare un attimino, per favore. Devi aspettare, sto registrando, ti voglio bene, sbatti la coda, fai quello che ti pare, amore mio, ma un attimino, un attimino. E continuo a pensare che manchi assolutamente un quinto a destra. Poi la porti a casa oggi, quindi alla fine va bene tutto, ma se oggi in un modo o nell'altro non finisce non si conclude, non si porta a casa la vittoria, quindi 3 punti, io il primo che vado a prendere è Luis Enrique, no? Ma non ho, perché assolutamente, qualcuno può dire, ma ce l'hai col ragazzo? No, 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 assolutamente, non è questo il punto, è che davvero ancora vedo un giocatore che fa il compitino, una mezza volta attaccata alla profondità, una mezza volta ed è arrivato in porta. Si è sbagliato il gol, tutto quello che pare, una mezza volta, è così. Che lì ha un'altra doppia occasione,
perché è giusto che si parli dell'occasione di Samardžić, clamorosa, e ripeto, non ti devi mettere in quella condizione di 50 e 50 a finale per vincere o no la partita, non ci devi arrivare a quel punto, anche perché le occasioni ci sono state. Barella nel primo tempo la liscia completamente una, nel secondo tempo appunto Luis Enrique e lo stesso Barella hanno due occasioni incredibili. Jim City non solo sbaglia sul gol, ma ne fa un'altra di cappelle e più Esposito la butta alle stelle. Concreti, ragazzi, le squadre non è che hanno 15-20 palle gol, perché poi io sono critico con la mia squadra, però io vedo le altre partite, non è che hanno 20-30 palle gol a partita, non le ha nessuno 20-30 palle gol a partita, quindi quelle che hai un po' concretizziamo, ecco, concretizziamo. Poi ribadisco, bene Akanji dietro, ancora una volta, ecco, se ho parlato di Luis Enrique, un altro giocatore che è sempre un po' disattento è Bisek, perché lì su Samardžić Bisek non so cosa stia facendo, proprio addormentato completamente. Poi ribadisco, oggi vedi tutto positivo perché vinci una partita importante, quindi tutto bello, tutto fantastico, altrimenti poi si ripropongono i soliti, non li voglio chiamare problemi, ma le solite situazioni che già conosciamo, che abbiamo visto e rivisto. A proposito di cose viste e riviste, il gol di Lautaro, un altro gol importante, va a quota 9, si prende di nuovo la classifica marcatore, ma soprattutto segna con continuità. Fino all'altro giorno addirittura veniva discusso, e adesso parliamo di un Lautaro sempre incisivo, sempre determinante, e onestamente va assolutamente ribadito questo concetto qua. Quindi tanta roba il capitano, tanta roba sicuramente, ma anche lo stesso Pio, che poi alla fine può aggiungere variabili lì davanti. Io ribadisco, sono molto contento oggi soprattutto della prova, anche se ribadisco ancora, ritorno sempre lì a coppe, come si suol dire. Segniamo di più, perché una partita del genere non ci dobbiamo ridurre veramente all'episodio finale, non ti devi ridurre all'episodio finale, assolutamente no. E per concludere, botta e risposta, continuano i botta e risposta tra Marotta e Conte. È una sfida che secondo me si gioca anche sui nervi, quindi è giusto che ognuno cerchi un po' di, come posso dire, di tirare l'acqua al proprio mulino, cercando appunto di spostarla verso l'avversario la tensione. E vedremo chi avrà la meglio. E attenzione poi al Milan, che da terza incomoda. E Dexter, mi hai rotto le palle. Scusate ragazzi, è che già mi fa male tutto. Eppure Dexter che fa casino. Concludo dicendo, all'Atalanta sta mancando un po', come si chiama? Lookman. Sta mancando un po' l'estro di Lookman, poi aggiungici Kossonu dietro. È ovvio che ci sono delle difficoltà, qualche infortunio sicuramente, però l'Atalanta ribadisco, è una squadra che il suo lo fa sempre. Proprio per questo motivo io posso solo essere contento della prestazione dell'Inter, assolutamente. Signori, fatemi sapere cosa ne pensate voi, commentate, leccate, se volete iscrivetevi al canale. Un grande abbraccio da Nesca Dexter, mamma mia che sì.